Il paese è qui, ma i suoi figli sono altrove. Qui resta il silenzio. Il silenzio cresce e si sviluppa sul posto, un'edera invisibile che incornicia le case e i volti. San Mango ha un'aria mite, le vigne e gli orti, le facce della gente e gli alberi. Non hanno niente di aggressivo. Sento una certa tenerezza nel mio stare qui. Sono contento di aver trovato i morti dell'ottanta tutti insieme. Sotto una bella tomba di pietra serena ho visto nomi assai rari. Leone, Esilia, Argante. Nomi che si davano quando il paese era una giostra di miti e miserie. Una volta i luoghi emettevano una sostanza che poi inconsapevolmente gli abitanti respiravano. Come se ogni luogo fosse un luogo termale e vi filtrasse da sotto un invisibile gas che aiutava ad abitare o invitava a fuggire, ma che comunque dava a tutti una linfa. Grazie a tutti.